L'Atletica Salvano, la tua Salvano e tutti gli amici l'Ana, il maratoneto di una pasione che sia, ti salvano. Molti sono qua presenti, alcuni non possono esserci, ma con la testa e con il cuore sono per noi e tutti insieme ti vogliamo dedicare la pietra del maratoneto. Grazie Signore perché ci fai correre in un vicinario di essenza, nella grande maratoneta della nostra natura. Grazie Signore per la bellezza della corsa da soli, nei boschi e dalla città, con il freddo, il caldo e la pioggia di lento. Quante volte abbiamo corso in gruppo, in compagnia, sulle nostre strade, nei nostri boschi e sui tuoi lontani. Quante risate e quante avventure, quante volte, quante volte, sei tornato indietro per aspettare i tuoi compagni e vengono in un bianco di te, per accompagnarli nel traguardo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.